riconoscimento valido. È morto a Roma Stefano Rodotà, 84 anni, giurista, politico, accademico, più volte parlamentare, vicepresidente della Camera, eletto l'ultima volta nel 92 nelle file del PDS, dal 97 al 2005 primo garante per la protezione dei dati personali, una vita di impegno per i diritti civili e sociali. Il servizio di Bruno Luvera. Il professore mite con la passione della politica per i diritti civili. Stefano Rodotà scopre il fascino del pensiero laico e liberale nella sua Cosenza, quando correva di notte all'edicola a comprare Il Mondo, il settimanale di Ernesto Rossi, Gaetano Salvemini, Mario Pannunzio. Era il seme di carta sopravvissuto alla morte del Partito d'Azione. Negli anni 50 dell'Italia divisa tra la Chiesa Bianca e quella Rossa, e poco più che ventenne Rodotà si iscrive al Partito Radicale di Pannunzio, che conosce insieme a Luigi Spaventa e Tullio De Mauro, ma non diventerà mai organico ad una ideologia, ad un pensiero. L'unica fede di una vita è la difesa dei diritti dell'individuo, da quello alla riservatezza fondamentale oggi nella società della visibilità estrema, a quello sul fine vita, con il suo impegno a fianco dei genitori di Eloana Englaro. Giurista e parlamentare, dal 79 come indipendente di sinistra al 94, Rodotà conserva sempre la sua libertà di pensiero, al punto da diventare presidente del PDS, nato dopo la caduta del muro di Berlino e la morte del PC, senza però prenderne mai la tessera. Presiede dal 97 al 2005 l'autorità per la privacy, collabora alla scrittura della Carta dei diritti fondamentali dell'Unione Europea. Il suo commento quando nel 2013 i 5 Stelle lo candidano alla presidenza della Repubblica: alla mia età, 80 anni, mi fa sinceramente piacere che qualcuno si ricordi di me. Raccoglie 240 voti, non viene eletto, Grillo lo attaccherà subito dopo per i suoi dubbi sull'uso del web. Negli ultimi anni le battaglie contro la riforma costituzionale e poi quella accanto agli artisti che occupano il Teatro Valle a Roma, fino all'ultimo una pantera grigia dalla parte dei deboli, dei diversi, in nome del diritto. E poco fa il